Ehi, attenzione. Torna nel buco di culo da cui sei venuto! Ehi, attenzione. Ehi, attenzione. Ehi, attenzione. Non mi spuggi, stronzo! Dove Diolo si è cacciato? Non mi spuggi. Ehi, attenzione. Ehi, attenzione. Dove sei? Separatevi! Dov'è quel tipo? Oh merda! Che cazzo pensi di fare? Lascialo andare! Prela di capo. Stai calmo, ok? Circondiamolo! Ehi, attenzione! Che cazzo pensi di fare? Ehi, attenzione. Mi muovano! Ehi, attenzione! Ehi, attenzione. Ehi, attenzione. Grazie a tutti Ti ho fatto male? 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 Ti ho fatto male?